L'occhio di Horus. C'è scritto sotto questo strano disegno a metà tra un geroglifico e un graffito. Le lettere RX vicino, ripetute in rosso, poi in nero. Un po' diverso però. L'autore di questo disegno ama raccontare le mutazioni. E per farlo sembra usare una tecnica mista. Parole, disegno, colore. È sicuramente contemporaneo, proveniente da un mondo anglosassone, ma la sua mente va altrove. Una traccia, come una lacrima, parte dall'occhio del dio del sole egizio e si dirige verso altre parole. Protection, healing, protezione, guarigione. Il sole protegge, guarisce. Che cosa? Tutto, naturalmente. Sotto la scritta due figure vengono avanti, nitide questa volta. Su fondo nero vediamo procedere come figure bibliche un viandante col bastone e forse il suo asinello, sereni. In verticale però altre due scritte: Sea Water, acqua di mare, e un'altra semicancellata. Finisce dicendo Of flyers, di mosche. Acqua, sole, mosche. Poi una gabbia. O finestra. E un totem sgarbato, inquietante, rabbioso da action painter, che comunque mi riportano a una realtà urbana e ruvida. Addirittura compare quello che sembra un guerriero con una sorta di strana celata collegato a un fumetto. Furioso, direi. Forse perché gli sta precipitando addosso dalle stelle con un bip da cartoon una specie di angelo caduto, con un solo occhio, con un martello o una mano o un fallo armato. E di nuovo questa scenetta poggia su un'incerta area nera e naif dove compare Pole of Sodom, tempio di Sodoma. Certo c'è un rovo, ma anche un fiore e dei cerchi. Forse il fallo armato di sopra ha un riferimento a questo tempio. Ancora antichi segni biblici. Su questa inquietante sciarada compare una maschera, primitiva e terrificante. Sembra il Baron Samedi, lo zombie dei riti voodoo di Haiti che terrorizza i vivi. Il teschio negro guarda verso l'occhio di Horus come il suo avversario. Sto impazzendo con tutti questi simboli, ma mi attraggono. Poi una doccia, come la disegnerebbe un bambino di 3 anni, o chissà cos'altro. Però mi riporta all'acqua. E puntuale compare una scritta che proprio di acqua parla: igrometro, misuratore di umidità. Siamo tornati allora nella realtà urbana? No, perché da una perdita di colore soprastante gocciola un buffo elefantino seduto, allucinato e non tossico, come un giocattolo per bambini. Africa, di nuovo forse, che poggia sul dio egizio. Il nostro punto di partenza. Il cerchio si chiude. Acqua, salvezza, peccato, violenza. Il sole che tutto cura. Mi stai parlando del sottile confine tra odio e amore, tra perdizione e redenzione. Jean-Michel Basquiat. Forse un disperato urlo di amore, espresso con il tremolante linguaggio di un bambino. L'unico che un uomo può usare per accostarsi al mistero della propria vita.